Sia lodato Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, è la terza domenica di Avvento. Fra poco celebreremo il Natale e questa domenica è la domenica della gioia. Siate sempre lieti nel Signore, ci chiede San Paolo nella sua lettera ai Filippesi. La gioia perché? Perché sta per venire il nostro Salvatore. Rallegratevi, dice il profeta Sofonia, grida di gioia Israele, esulta e acclama con tutto il cuore, figlia di Gerusalemme. Perché dobbiamo essere nella gioia? Perché la nostra condanna è stata revocata. Il nostro nemico disperso, legato con la venuta di Gesù. Il Signore viene a liberarci, non è una parola vuota. Il Signore viene a liberarci dal potere di Satana. Non è una liberazione materiale, fisica, terrena, è una liberazione spirituale che ha implicazioni anche sul materiale e sul fisico, sul corporale. Dunque Gesù viene a strapparci da questo potere. Ecco perché ci stiamo preparando per permettere a Gesù di liberarci effettivamente. Perché dove non c'è Gesù, nel popolo dove Gesù non regna, regna Satana. Questo è chiaro. O Gesù è presente o Satana è presente. Non esiste un terreno neutro. Se pensate che esiste la neutralità, vi ingannate. Vedete per esempio nella nostra città, quando una casa non è abitata e che le porte si possono aprire facilmente, qualcuno viene e occupa quella casa. Mi hanno anche raccontato la storia a Roma di uno che è stato in ospedale, qualcuno è venuto a sfondare la porta, ha cambiato la serratura, ha cambiato tutto, a tal punto che quando il proprietario arriva non entra più in casa, non è più entrato in quella casa il proprietario della casa. Tante cause per dimostrare che la casa è tua, tante cose, mentre stai fuori. Gesù è il vero proprietario della casa che sei tu. Gesù è il proprietario della casa che è il mondo. Il proprietario è stato espropriato da un ladro che ha preso possesso dell'uomo, facendolo cadere nella disobbedienza contro Dio. Ora che Gesù viene, che cosa viene a fare? A fare la passeggiata sulla terra? No. A fare la visita di cortesia? No. A fare le vacanze sulla terra? No. Gesù viene per liberarti. Gesù viene per liberarti. Certo, Gesù viene, ma non ti obbliga a essere liberato. Gesù non ti tiene per forza per liberarti. Non è che perché Gesù nasce automaticamente tutti sono liberati senza il loro contributo. No, ci deve essere il tuo consenso, la tua determinazione, la tua partecipazione. Allora
sorge la domanda: come parteciperemo a questa liberazione? Come potremo recuperare questa gioia? Lì viene fuori Giovanni Battista, che ci indica come aiutare, facilitare il lavoro di Gesù che viene a liberarci, come dare il nostro piccolo contributo a Gesù che ci libera. Nelle parole che Giovanni Battista ci offre oggi abbiamo tutte le risposte a questa domanda. Giovanni Battista è, provocato, istigato dalle persone che andavano da lui, perché Giovanni Battista preparava le persone ad accogliere il Messia che viene a salvarli. Il suo operato è stato quello di preparare le persone e la sua predica era così forte, potente, a tal punto che le persone venivano da lui per farsi battezzare, questo battesimo di conversione, che possiamo anche chiamare un rito di conversione, una liturgia di conversione. Allora ci sono tre categorie. La prima categoria sono le folle, in modo indistinto, tante persone che chiedono a Giovanni Battista che cosa devono fare per accogliere il Messia, per essere salvati. Giovanni Battista consiglia la carità. Giovanni Battista chiede di abbattere l'avarizia, perché una delle conseguenze del nostro peccato originale in noi è l'egoismo, l'avarizia, l'autoriferimento sempre a noi. Io devo essere al centro di tutto. Per essere liberato ci deve essere una decentralizzazione, una uscita da noi, una lotta contro, una distruzione contro l'avarizia, contro l'egoismo. E questo si realizza attraverso la condivisione delle cose che sono legate a noi, delle cose molto importanti, delle cose che ci servono per la vita. Ecco che cosa significa la tunica. Chi ha 2 tuniche ne dia a chi non ne ha. Ecco che cosa significa la tunica, quelle cose che tu tieni. In altre parole possiamo dire: se hai 2 case, dai una casa a chi non ce l'ha. Se hai 2 macchine, dai una a chi non ne ha. Se hai 2 capotti, dai uno a chi non ne ha. Ecco che cosa significa letteralmente, concretamente, questa carità. Non il superfluo delle cose che non ti servono, perché tutti lo fanno, anche i pagani danno il superfluo, anche quelli che non vogliono essere salvati danno il superfluo. Qui
non si tratta di donare il superfluo. Non soltanto in queste cose, anche nel mangiare. Dunque, lo scopo non è dare per dare, lo scopo è di abbattere, distruggere l'egoismo congenitale, l'egoismo ontologico che sta in noi, l'avarizia ontologica che sta in noi, così radicata, profonda. Questa è la prima risposta alla prima categoria. La seconda categoria sono i pubblicani che venivano a farsi battezzare, che fanno praticamente la stessa domanda, chiedendo a Giovanni Battista: ma che cosa dobbiamo fare per salvarci? Che cosa dobbiamo fare per accogliere il Messia, per prepararci all'accoglienza di questo Messia? Perché senza questa preparazione non ci può essere l'accoglienza del Messia, di Gesù, in un'anima. Potremmo celebrare il Natale, certo, pagano, esiste, mondano, folclorico, tradizionale, certo, tutti lo celebrano. Ma quanti si sono preparati? Quanti hanno rinunciato? Allora, i pubblicani, Giovanni Battista dice: non esigete nulla di quanto vi è stato fissato. La giustizia, per prepararci ad accogliere Gesù che viene nel nostro cuore, dobbiamo praticare la giustizia. Non essere cattivi nei confronti degli altri, non essere violenti, non esigere le cose che non possiamo fare noi, non essere violento, rigoroso, mentre nei tuoi confronti sei dolce. Ecco che cosa significa: non esigete nulla di quanto vi è stato fissato. Certo, i pubblicani è fissato di pagare 100-500 euro, lui ti dice paga 1000, 1500, 2000 euro. I 500 mette nella cassa dello Stato, l'altra somma tiene per sé. Ecco che cosa facevano. Ecco perché Giovanni Battista dice: non esigete nulla di più di quanto vi è stato fissato. Perché quei soldi che stai chiedendo, quella persona va a vendere tutto quello che ha per pagare le tasse. Finalmente non ne rimane con niente. Avendo pagato le tasse per Roma, l'impero di Roma, 500, e tu devi aggiungere ancora altri soldi in più per te. E la mancanza, e l'ingiustizia, e la mancanza di carità. E spesso siamo in questo peccato, esigiamo molto dagli altri, vogliamo che gli altri ci salutano, vogliamo che gli altri ci consolano, vogliamo che gli altri ci chiamano, vogliamo che gli altri ci danno, vogliamo che gli altri siano misericordiosi con noi, vogliamo, esigiamo tanto e facciamo poco nei confronti del prossimo. Siamo sempre pronti ad esigere. Perché esigiamo? Perché non abbiamo abbattuto l'orgoglio. Non abbiamo abbattuto l'egoismo.
La terza categoria vengono anche i soldati chiedono: ma che cosa dobbiamo fare? Vedete che tutte queste persone venivano per iniziativa loro. Non è Giovanni che chiamava che venite, no. Cioè, queste persone erano disposte a cambiare. E Giovanni Battista risponde: non maltrattate, non maltrattate. Perché spesso i soldati, quando vanno in guerra, maltrattano le persone, fanno un cattivo abuso del loro potere, usano violenza sproporzionata. Invece di sparare sui nemici, no, sparano sui bambini, sulle donne, sulle persone senza difesa. Non hanno la pietà né la compassione. Ecco perché Giovanni Battista dice: non maltrattate e non estorcete niente a nessuno. Ci sono dei soldati, quando vanno in guerra, prendono le cose degli altri, che si chiamano bottino di guerra, fanno il saccheggio della città, e tu non lo devi fare con gli altri, di fronte alle persone deboli, che non hanno la difesa, le persone vulnerabili che cadono nelle tue mani, nell'esercizio della tua professione, quando ci sono delle persone deboli, le persone vulnerabili psicologicamente che cadono nelle tue mani, e tu vai a rubare tutto il loro conto bancario, perché hai il potere, il tuo lavoro ti permette di esercitare un potere su questa persona che sta davanti a te. Forse sta male psicologicamente, forse è ignorante, forse non capisce più niente, e tu ne approfitti per pulire tutto, in virtù del tuo lavoro che fai. Non potrai mai incontrare il nostro Signore Gesù con questo comportamento. Ecco le tre categorie che ci interpellano, anche noi siamo dentro. Per poter accogliere Gesù dobbiamo fare queste cose. Allora, tutto il popolo adesso, che era in attesa degli avvenimenti, delle profezie del Signore, perché il popolo ebraico sapeva benissimo che ci verrà un Messia, tante profezie lo dicevano, allora ci aspettavano alla venuta del Messia, vedendo la potenza con la quale Giovanni Battista predicava. Allora, nel cuore loro pensavano che Giovanni Battista è il Messia. Giovanni Battista, come era pieno di Spirito Santo, riesce a capire ciò che era dentro i loro cuori. Spesso, fratelli e sorelle, la caratteristica delle persone che hanno lo Spirito Santo è di rispondere alle tue domande che stanno nel tuo cuore senza che tu abbia espresso la parola. Questa è la caratteristica delle persone che hanno lo Spirito Santo. Lo Spirito Santo gli rivela la cosa da dirti mentre tu stai pensando a quella cosa nella tua mente. È lo Spirito Santo che ti risponde. Hai un pensiero e subito l'oratore ti risponde, anche senza nominarti. È lo Spirito che ti risponde, che usa il predicatore che sta
davanti a te, che ti risponde a quella domanda. È così che Giovanni Battista era. Ha risposto ai suoi interlocutori che non avevano espresso questa domanda, perché gli ascoltatori pensavano che lui è il Cristo. Ma Giovanni Battista capisce e risponde, o lo Spirito Santo gli fa parlare dicendo che io non sono il Cristo, io vi battezzo con acqua, io vi invito al rito di penitenza soltanto, ma viene colui che è più forte di me, a cui non sono degno di slegare i lacci dei sandali. Cioè non mi posso paragonare a lui, è più potente, è più forte, è pieno di Spirito Santo. È lui che vi battezerà in Spirito Santo e fuoco. Ecco l'importanza del battesimo nello Spirito Santo e fuoco. È una realtà. Già il battesimo nostro cristiano è un battesimo nello Spirito Santo, non è il battesimo di Giovanni Battista, perché viene invocato lo Spirito Santo sulla persona che lo riceve. Alessandro, sei pronto di ricevere il battesimo dello Spirito? Sei pronto? Lo stai desiderando veramente? Abbiamo anche il sacramento della Cresima, che è il battesimo ancora nello Spirito Santo e nel fuoco. Noemi, sei pronta a ricevere questo sacramento, questo fuoco? Come lo dimostri che sei pronta? Dunque, fratelli e sorelle, il battesimo nello Spirito cambia la realtà. Ecco perché vi consiglio sempre di attivare, perché voi tutti che mi ascoltate adesso all'infuori di Alessandro e di Noemi siete confermati, cresimati, ecco perché consiglio sempre di aprire il regalo che avete ricevuto mediante l'effusione dello Spirito Santo per lasciare libero corso lo Spirito Santo in voi. Lo Spirito Santo deve agire con i suoi segni e i suoi frutti. Ecco perché vi chiedo sempre di fare il seminario di vita nuova. Vedete quello volantino che sta in fondo alla chiesa? L'abbiamo fatto nel 2015-2016 in questa chiesa, l'effusione dello Spirito Santo, per risvegliare questo battesimo, questa realtà sacramentale che abbiamo già ricevuto nel battesimo e nella confermazione, in modo che lo Spirito Santo possa agire oggi, nel presente, in voi, con l'abbondanza della grazia di Dio. Fate questo, fratelli e sorelle, risvegliate lo Spirito Santo che dorme in voi. Vivete, fate una vita nello Spirito Santo. È un'altra realtà. Chi è abitato dallo Spirito Santo prega con semplicità. La preghiera non è un fardello. Amare Dio non è pesante. Aiutare il prossimo non è pesante. Dare la seconda tunica, se ha 2 tuniche, non è un problema per chi è abitato dallo Spirito Santo. Cioè, lo Spirito Santo vi abilita in tante cose da fare.
sei leggero nel fare queste cose. Mentre senza lo Spirito Santo tutte queste cose che ho elencato sono pesanti, non le riesci a fare, tutto ti è difficile, non hai voglia di farlo, anche quando hai voglia non riesci a farlo, tutto è imposizione, legge. Lo Spirito Santo sviluppa in te l'amore, invoca spesso lo Spirito Santo in te, chiedi a Gesù di realizzare in te questo battesimo nello Spirito Santo e nel fuoco. Questo fuoco brucia tutti i tuoi vizi, ti agevola tante cose, questo è lo Spirito Santo. Andiamo avanti. Dice sempre Giovanni Battista, avendo letto nei cuori del popolo, dice ancora Giovanni Battista, tiene in mano la pala per pulire la sua aia. Gesù giudica, Dio giudica giustamente, discerne e giudica. È il giudice universale. Per raccogliere il frumento nel suo granaio, per raccogliere i buoni, i giusti, i santi nel suo paradiso. Gesù giudica e giudicherà. Ecco perché Giovanni usa questa figura, tiene in mano la pala per pulire la sua aia, cioè per pulire, separare il grano da ciò che non è buono, tutto ciò che è leggero. Vedete quando il grano viene, non lo so, la parola mi manca, capite? Tutto ciò che non è grano si fa così, mi vedete? Si setaccia, il grano rimane, mentre tutto quell'altro materiale va nell'aria, cade a terra. Allora il grano viene raccolto nel granaio, cioè in paradiso, i buoni e giusti, tutti quelli che sono leggeri, come sono la paglia, ma brucerà la paglia con un fuoco inestinguibile. Tutta quella paglia che circondava il grano, il frumento, cade a terra, viene raccolta e bruciata con un fuoco inestinguibile. La paglia sono tutti quei fedeli, tutti quei credenti che non hanno la consistenza delle buone opere, la consistenza della fede. Tutti quelli che non hanno potuto rinunciare all'avarizia, all'egoismo, all'ingiustizia, alla cattiveria, alla violenza, all'ira, alla vendetta. Tutta quella categoria rappresenta la paglia che verrà bruciata nel fuoco inestinguibile, cioè che non si spegne mai. Un fuoco eterno che significa l'inferno delle persone che non vogliono cambiare oggi o che si accontentano di un falso cambiamento ma che non è vero, che non accolgano Gesù a Natale. Sia lodato Gesù Cristo.